Questo premio nasce nella mia mente molto molto tempo fa, grazie alle mie esperienze nel mondo dell'arte. Io sono una giornalista, conduttrice televisiva e autrice. Ho creato circa una decina di anni fa un format televisivo che mi ha portato a entrare nelle case dei collezionisti più importanti del mondo e a contatto con le personalità internazionali più influenti del mondo dell'arte contemporanea. Allora ho cominciato a pensare via via nel tempo, essendo nata qui e cresciuta qui e amando molto la mia terra, ho cominciato a pensare che sarebbe stata un'opportunità straordinaria valorizzare le colline, le mie colline, le nostre colline, attraverso l'intervento di artisti autorevoli, importanti, che venissero sul territorio a confrontarsi con il territorio, quindi con la natura, con il paesaggio, con la bellezza, la storia, la cultura di questo territorio, e che lasciassero poi un'opera d'arte che magari di anno in anno trasformasse le colline in un museo a cielo aperto. Ho proposto quest'idea al presidente, al nostro governatore Luca Zaia, che l'ha accolta subito con entusiasmo, e poi all'Associazione per il Patrimonio delle Colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene con la sua presidente Marina Montedoro, la quale assolutamente è stata super entusiasta di questo progetto, e insieme l'abbiamo portato avanti, ed eccoci qua. A questa prima edizione ha visto la partecipazione di 10 artisti internazionali con un curriculum museale, istituzionale molto importante, tutti quanti attenti a una pratica sostenibile. Questa è una condizione sine qua non per partecipare al premio, quindi l'attenzione al territorio, alla sostenibilità. Una giuria è stata coinvolta altrettanto autorevole, con membri, direttori di musei e curatori internazionali, i quali hanno valutato le proposte che sono arrivate e hanno poi scelto Antifona, l'opera che stiamo presentando oggi, ad opera dell'artista britannico multidisciplinare Shehzad Dawood.